Sgarbi a Roma quindi Sgarbi lo adoro, per cui se viene lui come sindaco sono felici Lui è candidato, lo potete votare Dio se ce lo manda, dobbiamo solo pregare, pregare, pregare No, no, lo dovete votare Non dobbiamo perdere, sì, perché Dio c'è l'unda della verità 2023, per ora sì Mi fai una cosa, faccio una parola Buon viaggio ragazzi Guardate, guardate, guardate Che fanno questi ragazzi qua? Non ce l'ha? Ditelo, ditelo, ditelo Vuoi difendere? No, no, votatelo Votatelo